8.000 bambini da 0 a 6 anni sono rimasti a casa in Veneto. Non essendo in regola con i vaccini, hanno dovuto rinunciare all'asilo, secondo le disposizioni della legge Lorenzin. Molte le cause le diffide ai dirigenti scolastici da parte dei genitori, ma non c'è stata alcuna sospensiva. I piccoli hanno dovuto lasciare le aule. La scadenza per la presentazione della documentazione comprovante l'effettuazione delle vaccinazioni obbligatorie era il 10 marzo scorso. I bimbi non in regola sono esclusi anche dai servizi educativi per l'infanzia, ai quali però rimangono iscritti e ai quali possono essere reintegrati non appena i genitori presentino l'attestazione dell'avvenuta vaccinazione. In Veneto non è stato necessario, come a Rimini, ricorrere all'esercizio della sanzione, 500 euro per ogni giorno di frequenza del bimbo non vaccinato. L'anagrafe vaccinale ha permesso la convocazione dei genitori per tempo. La vaccinazione obbligatoria è stata al centro di discussioni politiche da parte del governo. È stata depositata in Parlamento una proposta di legge a firma giallo-verde in cui sarebbe cancellato l'obbligo di presentare la certificazione vaccinale per potersi iscrivere alle scuole materne. Resterebbe l'obbligo, ma non lo strumento per validare l'obbligo, resterebbero solo le sanzioni. Un esempio di come il dibattito resti confuso. Le regioni italiane più virtuose per coperture vaccinali sono Emilia-Romagna, Veneto, Lombardia, Puglia e Toscana, dove le coperture per i bambini di 24 mesi hanno superato il 95%.